10 Senti un po' Roberta, che ci fai per strada con questo tizio? Ciao Ciao? Ma chi ti conosce, bello, eh? Già vuoi entrare in rapporti confidenziali? Dammi del lei, eh? Sempre il solito Mi scusi, salve Lui è un mio amico di scuola Ah, solo amico, quindi Sali in macchina che ti riporto a casa, forza Uffa, Roberta, non rompere le p***e Faccio accompagnare da lui, ok? Ehi, bambolotto, com'è che ti chiami? Kevin Kevin, cosa fai nella vita? Eh, lavori, hai aziende di proprietà, case di proprietà Roberto, ma che domande sono? Scusalo, è soltanto che è un po' geloso Nulla di ciò, io Io ancora vado alle elementari Ti dico una cosa, studiare non serve a un c***o Fumi? No, signore Bevi? Nemmeno Come non bevi? Roberto, questo non bevi Roberto, ma cosa stai dicendo? Non smetti Quindi non posso offrirti una birretta fresca, un calice di vino, nulla Ok, ok, allora al massimo un goccetto Ah, quindi bevi Furbacchione Roberta, sale in macchina Non ci penso proprio Ti ho detto muoviti Au, e va bene Per quanto riguarda te, bambolotto Se vuoi entrare a far parte della nostra famiglia Devi superare dei test d'ammissione Altrimenti Buona giornata Ciao c***o Ciao c***o Ciao c***o Ciao c***o